Carissimo Albe, gli uomini hanno fallito, è il momento di cedere la strada a voi. Cediamo la strada alle tue radici, ai tuoi rami, alle tue foglie. Carissimo Albe, il 25 maggio l'altra Europa con Tsipras è con te, Franco Arminio è con te. Il Pueblo Unido, non sarà vencido. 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 De pie cantar, che vamos a triunfar, avanzan già banderas di unione. Il Pueblo Unido Grazie a tutti.